vorrei recitare una mia... No, vorrei, io non so recitare. Volessi leggere una cosa che hai fatto io. E tu che pensi, che qualcuno ti proibisca una cosa del genere? Non credo, non credo. Ecco, allora, andavi sul sicuro. Scavo su più lasciata, è intitolato. Scavo su ti scongiavo più lasciata. Le chiai nelle pedi, la donna casciazzata. E mentre cacchianavi allo paticolo, non ci spuntava una lacrima. Ancora ti incontravo vestito di bianco, un faccio lo vento e l'occhio serene, lo cuore di palumma senza fele. E Idro ti chiamava. Aspettami un momento, signore, non ne vai, fermati. Tu eri stanco, la testa incoronata di spine, che andate ad uno come chiova. La croce ti pisava a chiude e chiude, e Idro ti veniva appresso. Fermati, signore, resta qua con noi. Ci scattava il cuore, che ti volia dire, fermati, ascoltami, dimmillo, perché sopra sta terra vanno e fanno guerra? L'uomo ne sono impazzuti, persero la fede e la ragione. Resta, signore, mette la pace tra di noi, che non c'è più amore e né rispetto, né roba né ne vinneno a prezzo di feletto. In terra la vita diventava la morte, la favoce da mete, ni che ranne. Lo vedi, signore, non tenere, sparticello tu a noi lo pane, e poi apri le cieli e fai cadere acqua, che serve per lavare la coscienza, le mani lorde di sangue, di droga e di denare, che roba e vinne cucumanna. Se resti, signore, ti accuso la tonna casciazzata, ti levo la crura delle spine, ti accurzo il peso della croce, ti levo la sponza avvelenata, ti lavo le chiaie delle pedi, ti studio questa veste arrepezzata e poi ti accarezzo queste mani che diventano scheletri a forza di pregare.